Era nato a San Cristofaro, il famoso quartiere che insieme al Fortino e ai Cappuccini formano il triangolo più popolare del centro storico di Catania. Ogni mattina, dopo aver recitato un'Ave dietro la porta chiusa della cattedrale di Sant'Agata, si affidava alla Santa Patrona e prometteva solennemente un dono in cambio della sua protezione. Poi dava un'occhiata al Palazzo degli Elefanti. Piazza Duomo era ancora deserta. Si scambiava le figurine con Salvatore, il figlio del pasticcere, e si incamminavano poi insieme al posto di lavoro. Cori, polmoni, fegato! Mi pare di sentire la sua vocina da strillatore nato, un'attrazione da circo, poco più alto di una spanna, magro, dentro abiti appartenuti già a qualche altro. Antonio, Ninuzzo, Nino, 7 anni appena, gridava a gran voce cuore, polmone e fegato su un tavolaccio da macellaio fuori dalla bottega appena all'entrata dall'acquolo in solo della pescheria di Catania. Cori, polmoni e fegato tra le vene gonfie del collo, battendo sul tavolaccio lo scarponcino sull'ultima battuta, stirando il piccolo collo in avanti, quasi a voler espandere la sua voce oltre e ancora oltre i banchi del mercato. Camappina da cintura macchiata di sangue delle bestie macellate, pulito nelle orecchie e nelle unghie delle manine, in ordine nella riga dei capelli, dritta come una lama di coltello. Si deve stare per in ordine abissato, Amaciuzza, gli diceva sua madre, quando la mattina lo spingeva fuori dalla stanza, scavalcando i fratellini e facendo attenzione a non urtare un renale capipì sulle ruote del motorino del papà, sostato tra la culla e il tavolo da pranzo. Dammi la uccia scarpa. Te, Ninuzzo, sputicci tu, che io non hai manco più usato. E spazzola, si guardava quel figlio inghiottito dalla notte, gridandogli dietro come un saluto. Stai attento, non ti fare imbrogliare e non ti addormisce, lo senti, Ninuzzo. E corre, andò. A così piglio un numero più vascio, fatto principale. Corre, no. Ti fai coraggio tra le vie buie di San Cristofaro, alzando le spallucce dentro il bavero del cappotto, con le mani in tasca e la panza leggia, e canti quella filastrocca che ti fa tanto arrabbiare, cantata dai ragazzi del tuo quartiere. In un anno sopra candaranno, con una cannila a mano, capare un saristano. Penso ai racconti di Nino, mentre cammino sulle pietruzze di questo posto, che oggi chiamano l'ex macello. Il comune di Catania lo ha fatto restaurare. Ampi saloni illuminati dove poter organizzare incontri culturali e politici. Ma io non posso fare a meno di risentire la puzza di sterco e di fieno delle bestie portate al macello. Posso vedere Ninuzzo a volte, con il numero stretto tra le dita, nascosto sotto l'ascella, accovacciato al riparo contro il muro, con il capo appoggiato sulle ginocchia. Cosa sogni, Ninuzzo? Di diventare grande? Cosa sogni, Ninuzzo? Di fare di una bottega Ranni o centro città? Vicino a Verona e Bonvegna? Cosa sogni, Ninuzzo? Di sposarmi? Di portarmi in dono una bella casa dai balconi fioriti? Cosa sogni, Ninuzzo? Di poter raddoppiare la paga con i viaggi col buon muluchino d'acqua, da Fontana a bottega, avanti e a re, per fare ciò scherzo a Tomacci? E no, solo che ti portassi. Allora fai scupolare la scarpa nell'aria, ti leva quasetta e dici, e che so, ma... Bravo Antonio, bravo! Inghiotti la delusione, in cambio di tanti baci sul collo. Quei soldini ti servivano per andare al cinema con gli amici. Un posto in prima fila, con in mano una gazzosa capallina a vedere gli indiani a cavallo su sentieri di guerra. Sarà per la prossima volta. Poi t'assetti a tavola e aspetti. E chi? E no, non venisti mangiato? Sì, ma
E che c'hai una malavanza? Ma mi fai l'acqua a cadavero? E mettici un po' di zucchero più assai. Cosa sogni, Ninuzzo? Che si fanno l'11 di mattina e puoi chiamare sopra la bicicletta do signorino, che si dia. E come fai pure di sta bicicletta, Ninù? Come un saittone. E chi c'ha ora quando arriva in tuo panificio? Una mafantina calda che cinciulena, dici con voce allegra. O signorino. E come c'è uria sta muttadella che squaglia in tuo panicauro? Ti viene già l'acquolina in bocca, tra gli scaglioni nuovi, vero Nenuzzo? E pensi a quel momento quando il signorino dice non ne voglio più e gridi, cori, polmoni e fegato, senza fiato, calena che ti mangia lo stomaco. Sta attento, ti sta arrivando una scoppola a tradimento. Ti sei addormentato, Ninuzzo, e qualcuno si è fatto furbo, ti ruba e scambia la cedola con il numero del turno della macellazione. Non piangere, Antonio, fatti forza a stare al loro gioco. A sub di sta scoppola, un marito da principale usava che si picciriddu e che gli altri sono lupi vecchi. Vedo Ninuzzo, il mio Ninuzzo, tra i bivacchi intorno al fuoco, tra giri di parole sguaiate che parlano di bravate e di femmine, tra i vapori del Sangele caldo e la trippa dei vitelli lavata e rilavata nei calderoni con la calce viva, come panni sporchi. E gioca a fare il grande, fumando culazzi e tastando vino. Bevi, Ninuzzo, che c'è freddo. Bevi, Ninuzzo, che t'anziti come scecco. Bevi, Ninuzzo, fatta annebbiare l'occhio, lontano da tutto sto macello, da tutte ste grida di voglia e di ciareddi, da tutto sto sangue che pare un mare di lave incandescenti, da tutta sta violenza con l'armale. Sparisce l'occhio, anziché sto cudello, tira, piglia, abbia sali, a leggi questa polverina, taglia sti cogliona, piglia sto spago, talene no, con chisto venono un nervo forte e lungo. E tu, Ninuzzo, non hai pigliato mai corpo con Cristo?